buongiorno a tutti allora il ponte di bassano scusa guarda a e no scusate ciao ri buongiorno scusate per prima allora il ponte di bassano carlo senato massa lungo ri buongiorno e scusateci ancora finalmente l'abbiamo trovato parte di scherzi il nostro ponte è tornato in auge dunque ragazzi noi lo faremo a modo nostro come sempre e daremo spazio di una cosa nostra del veneto channel dunque ragazzi viva il ponte veccio viva bassano e il ci siamo 321 sul ponte di bassano noi ci daremo la mano poi ci daremo la mano un bacino e un bacino d'amore per un bacino d'amore succedono tanti guai non lo credevo mai doverti abbandonare doverti abbandonare doverti abbandonare voleti tanto bene è un giro di catene che mi catena il cuore che mi incatena il cuore e quindi caro riccardo sul ponte di bassano noi ci daremo la mano ed un bacino anche no anche no un brindisi ma con l'acqua dai un grande brindisi finalmente al nostro ponte che è pronto il vecchio numero uno forza bassano forza ponte vecchio